La corsa I miei corsa drirurgendo e mi capiva Non so se avessi la cioppa, ma il curtail o vesti all'emilio sotto il lampione Andava con me un cembrac e l'auto drì o attraversa la piazza, pon su botte baron ma dopo la pompa sono tornati precedenti sono infilati i porti fino a tiglia d'asmanzai o in bocca lavadora, o passi la meura dalla sopa sov' non usò ma la costa putto la bosca, ha scelto drontum curtail ho fatto durare i maschili, sono fura vicino alla macchina, ha soccorso verso la rocca ma il crucerio s'apso verso il post long e ho visto venti me tre quattro chi cureva e sguardeva di drì, non guardevamo me Te proim hanno capoio, e volevo di quel ma non si trova la voce, non aveva ciò dei fie però me un per chi si è qui ad proima, quei che non deva drì me, e un aveva un pochino sop un'altra lombra di clamor cordo ma i corventi stai sento io perchè papà ora è mai da drì ho paura anche a me, ma come hai da fè hanno poter fermi qua, e se puoi sbagli siamo fermi e quei di drì me ma dòs grazie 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 grazie